Ciao a tutti, benvenuto, benvenuta al nostro canale Relicario d'Oriente. Io sono Anna e sono qua per parlare d'amore, per parlare di tarocchi con tutti voi. Sì, allora guarda, oggi è la giornata di lavorare con la nostra carta del mago. Già lasciato tutto a posto, tutto separato con la tua carta? Mm? È moltissimo importante. Ok, lasciare tutto a posto e stare nel tuo posto giusto per stare attento, attenta alla nostra lezione di oggi. Allora, senza girare tanto, cominciamo con la nostra lettura. Questo è il nostro mago, un uomo che c'è di 30 a 45-50 anni, una persona moltissimo intelligente. Questa carta simboleggia il atteggiamento, è una carta di manifestazioni, è una carta di movimento. L'energia del mago è una energia che mi parla di una persona che ha tutto nella mano per cambiare una situazione, per manifestare sia positività sia negatività. È una persona che ha moltissima fiducia in se stesso, se stessa, è un essere pieno di passioni per tutto quello che fa, un essere di moltissima iniziativa. È una persona che ha davanti un grande tavolo con i 4 elementi del tarocchi Yankee, che può parlare di aria, terra, acqua e fuoco. Pertanto è un essere completo. È una carta potentissima e moltissimo importante dentro del tarocchi Rider, principalmente perché è la carta numero 1. Come abbiamo visto nella nostra prima carta, numero 0, è una carta che si comincia da capo, la carta del matto, ok? Il loco. Quella carta è una carta che mi parla di cominciare da capo e questa è la carta numero 1, è la carta dove tutto comincia veramente. La carta del mago mi parla dell'inizio di tutto. Questo essere è un essere moltissimo intelligente, è quella persona che è buona, buonissima, sicura di se stesso, una persona equilibrata, ma che ha dentro questa consapevolezza che tutto che sale scende. È un essere che al stesso tempo che a volte sta così bene, non sta tanto bene così. Ha moltissima pace dentro di se stesso, moltissima fiducia in tutto quello che fa. È una persona piena di passioni. È quella persona che riesce a farti il bene, ma può essere anche una persona negativa. Dipende moltissimo dove si trova questa carta dentro di una lettura e dipende anche delle carte che sono coinvolte. Però ricordati, questa è una lezione di una carta alla volta e dopo, per farti capire meglio, ok? Quando finire questa parte di 22 arcani maggiori, dobbiamo fare la lettura con 3 carte per farti capire la interpretazione di una carta. Questa carta mi parla di messaggio, questa carta mi parla di atteggiamento, di manifestazioni. Questa cintura che ha qua nel mago, questo mi parla di un anelito alla totalità. Questa persona è una persona veramente magica, esoterica. Guarda, il mantello rosso parla di attività, di iniziativa. Questo essere è un essere che riceve forza dell'alto e riesce a operare con questa forza sulla terra. Pertanto può rappresentare, sì, una persona che lavora con vita esoterica o no. Può rappresentare una persona che riesce a fare qualche tipo di lavoro, non una persona che riesce a fare solo una cosa specifica.
questa carta rappresenta una persona moltissimo intelligente. Il tavolo parla di compiti che richiedono maestria. Questa persona riesce a fare di tutto un po' come ti aveva detto. È una persona pura di anima, è una persona che può essere per te buonissima, ma può essere anche negativa dal punto di vista che si vede la energia dentro di una lettura, una vera lettura di tarocchi. Questa persona come professione può essere una persona che ha moltissima iniziativa, è una persona che può dedicarsi con tutta la sua forza nel compito della vita. Può lavorare di tutto, ok? È una persona moltissimo determinata. Pertanto, se qualcuno in una lettura ti chiede, Anna, un esempio, io voglio sapere, questa persona che mi piace tanto, voglio sapere con che cosa lavora. Se mi arriva la carta del mago, io posso dirti che è una persona che lavora moltissimo, fa un lavoro che esige un po' della propria intelligenza, una persona forte, una persona che riesce a prendere cura di grandi parti di persone, una grande ditta, come anche può lavorare di una cosa semplice da solo. Hai capito? Questa carta è una carta che mi parla di tanti lavori diversi, non un specifico lavoro. Perché? Questa persona può lavorare con denaro, questa persona può lavorare in un ospedale, questa persona può lavorare in una macelleria, questa persona può lavorare anche in qualcosa legata a una chiesa. È una persona che può lavorare nella vita esoterica, può essere anche una strega, può essere un mago. È una persona che, quando parliamo di lavoro, può fare di tutto un po'. Questa persona scambia costantemente energia tra il alto e basso, ok? È una persona che ha una coscienza fortissima, è una persona profonda. Il mago rappresenta un operatore attivo, è una persona che, come ti aveva detto, ha grande intelligenza, forza, abilità. Significa anche confrontarsi con il proprio compito. Questa persona è una persona che riesce a penetrare a fondo nelle cose. Come ti aveva detto, è una persona che ha moltissima energia. Questo è importante, sapere che questa carta dentro di una lettura di tarocchi mi parla di movimento, di iniziativa, mi parla di un messaggio che arriva, di una persona che si muove, di una persona che va a avere motivazioni per fare qualcosa. Una persona, se diciamo, guarda Anna, questa persona mi ama veramente e mi viene la carta del mago, io posso dirti che è una persona moltissimo appassionata per te, ha per te un sentimento forte, un'attrazione moltissimo forte, ma è una persona tranquilla, non è quella persona che ha moltissima fretta. Piace moltissimo amministrare il amore, la vita sentimentale, ma è quella persona che va piano piano e piace moltissimo gestire tutto. Non è una persona che ha moltissima fretta. Quando parliamo di umori, è una persona che è un po', come posso dirti, lunatica. È quella persona che allo stesso tempo che sta bene, non sta tanto bene così. Ha un umore che va e viene. È una persona piena di abbondanza che riesce a gestire la propria vita. Nella propria vita è un ottimo consigliere, una persona che porta consigli incredibili, che aiuta moltissimo. Gli amici di questa persona sono persone che amano moltissimo lui o lei, questo personaggio, perché è una persona necessaria. È quella persona, guarda, se io ho un problema, io vado a cercare. Parliamo che il nostro mago si chiama Filippo, ok?
Io ho un amico, il mio amico è Filippo, e quando ho un problema a livello psicologico, emotivo, o ho bisogno di un consiglio, io cerco Filippo, perché Filippo è una persona piena d'amore, piena di passione per la vita, ha una esperienza, è una persona piena di esperienza e può portarmi un consiglio buono, ok? Pertanto, se è un amico, Filippo è quella persona che io vado sempre, sempre a cercare per parlare di denaro, per parlare di amore, per parlare di problema di salute, per cercare un consiglio. Lui, ok? Questo personaggio, il mago, è perfetto. E se tu hai bisogno di aiuto, questa persona vai a aiutarti. Non importa se questo essere c'è poco o molto, è una persona che va a condividere con te. A livello econômico, se tu ricevi un consulente e questo consulente chiede a te: guarda, io voglio sapere del mio futuro economico, e arriva la carta del mago. Questa carta a livello economico rappresenta moltissimo sforzo per avere un futuro economico buono. Pertanto la tua risposta va a essere più o meno così: guarda, a livello economico io vedo che la situazione per te è tra alto e basso, però tu sempre riesci a trovare una riuscita, tu sempre riesci a trovare equilibrio. È una persona che è moltissimo intelligente, ma deve capire che il denaro sempre va a arrivare con moltissimo sforzo e lui o lei, dall'altra parte, sempre, sempre deve cercare di risparmiare. È una persona che non va a avere tutto con moltissima facilità, hai capito? Pertanto, se ti chiedono a rispetto di futuro economico, tu devi dire che questa persona deve lavorare abbastanza e cercare di trovare equilibrio in spendere tanto soldi. Se questa persona ti cerca e ti chiede a rispetto se va a trovare un lavoro, guarda, sì, va a trovare un lavoro, però tu devi sforzarsi, tu devi muoversi, tu devi cercare. Il mago è una persona che prende iniziativa. Pertanto, se questa persona está cercando lavoro, va a trovare. Ma se aspettare come tante persone aspettano sedute a casa, non va a trovare nulla. Va bene? Se qualcuno ti chiede a rispetto della salute, guarda, dipende di ogni persona, ok? Dicono che non si può parlare di salute, però cerchiamo di capire che parlare di salute dipende del consulente. Se il consulente chiede-mi a rispetto della salute, io rispondo quello che vedo, ma sempre lascio chiaro che io non sono un dottore, una dottoressa, io non do un diagnóstico. È moltissimo importante la persona cercare di fare un'analisi per sapere qualcosa. Ma se un cliente ti chiede a rispetto della salute, tu devi stare attento in quello che tu guarda prima di tutto nella carta. Ricordati che questa è una lettura intuitiva. Se una persona chiede a Anna, Anna, come va la mia salute? Io prendo la energia e mi arriva la energia del mago. La cosa che io vedo a primo posto devo rispondere. Oggi io ti dico che la persona che mi chiedi ha un problema sanguigno, una persona che ha un problema nel sangue, che può essere una debolezza nei globuli bianchi, una persona che ha una piccola deficienza, una mancanza di vitamina nel sangue. E questa persona può essere che sente moltissima debolezza. Io vedo anche qualcosa a livello di stress. Questa persona sta moltissimo stressata, deve cercare di prendere un tempo per rilassare un po'. Vedo moltissimo male di testa, ok? Questo mi viene moltissimo chiaro. E anche questa mano mi chiama moltissimo l'attenzione. Questa persona deve stare attenta per non soffrire un incidente legato a mano che può ferire questa dita. Guarda, indicatori, ok? Guarda, un piccolo incidente, questa persona deve stare attenta.
Quando parliamo di salute, è quello che tu vedi prima di tutto, ok? E io dico a ognuno di voi quello che vedo. A livello energetico, ti dico che questa persona anche deve stare attenta alla pelle anche, ok? Per conta di questa chiarezza al fondo. Questa persona deve stare attenta anche con una perdita di capelli. Guarda, è una carta ricchissima, ok? Anna, io voglio sapere se la mia amica Catherine è una persona sincera con me. Guarda, se tu mi chiedi se la tua amica è sincera con te, mi arriva la carta del mago. La tua amica è una persona manipolatore, è una persona a cui tu devi stare attenta a quello che parla. Anche perché qua abbiamo una cintura che è una serpente. Questa persona sta con un vestito bianco con una serpente nella cintura. Questo mi parla che a volte questa persona ti sembra moltissimo dolce, moltissimo buona, ma una persona che è falsa con te, che sta con interesse in qualcosa che tu hai. Perché ti dico questo? Perché questa serpente sta guardando il tavolo. Amici, vedi come dobbiamo imparare una carta alla volta. Cerca di capire il perché non posso lasciare qua pieno di carte, perché ogni volta tu devi fare un compito per imparare il rispetto di una carta. La carta del mago è una carta ricchissima. Questa carta ha tanto dettaglio che ripresenta una infinità di risposte. Abbiamo anche i fiori che sono risposti, vedi che sono bianchi, rossi. Qua abbiamo bianchi e rossi, abbiamo anche il bianco. Esiste moltissima pace, esiste moltissima luce, ma nel fiore esiste anche spigni, ok? Che può ferirti. Cerca di stare attento, attenta. Questa è una carta importantissima, è una carta piena di dettagli. Allora, parliamo di lavoro, parliamo di amore, parliamo di denaro, parliamo di salute. Allora, guarda, io sono Anna, va bene? Io ti do un compito in questo momento e tu va a cercare di rispondermi come ho chiesto a voi di fare nella prima carta. Sono moltissimo contenta con chi ha risposto, ok? Bravi, guarda, tutti voi hanno una risposta, avuto una risposta che viene d'accordo con quello che tu vedi, la tua intuizione. Io non ho visto nessuno che ha sbagliato, ok? Ognuno di voi ha avuto una risposta giusta attraverso quello che ha guardato nella carta. Allora, questa carta è la carta di Filippo, il nostro mago. Questa è la carta del mago. Io ti chiedo di una forma moltissimo intuitiva e voglio sapere da te. Io voglio sapere, qualcuno hai fatto un lavoro per me affinché possa stare male? Qualcuno hai messo ma occhio o fatto una fattura per me? Se mi arriva questa carta, cosa tu va a dirmi? Qualcuno ha fatto male per me o no? Cerca di guardare bene questa carta. Guarda bene, voglio che tu parla per me, ok? Tra virgolette, ricordati, questo è solo per farti lavorare un po', per farti lavorare, per farti esercitare. È una cosa che non esiste, ok? Ma io sono Anna, sono una persona moltissimo intelligente, sono una persona estremamente esoterica e diciamo che sto un po' triste, qualcosa non va bene. Io ti chiedo in questo momento, qualcuno hai fatto un lavoro per me? Sì o no? E spiegami, cosa ti fa pensare che qualcuno hai fatto un lavoro per me o non hai fatto? Questo sarà moltissimo importante. Scriva, ok? Guarda bene la tua carta del mago e un'altra cosa. Cosa tu hai visto in questa carta che io non ho visto?
perché ricordati che questa è una lettura intuitiva. Tu va a vedere cose che non ho visto. Giovanni, Maria, Rita, Flora, Floriana, Carla, Benedetta, Francesca, Ottavio, ognuno di voi va a guardare questa carta di una forma diversa, perché ognuno ha una intuizione diversa. Pertanto, rispondi quello che tu vedi, quello che tu senti, senza avere paura, senza avere preoccupazioni, senza avere insicurezza. Tu sei il tarologo, tu vai a interpretare alla tua forma. Ognuno di voi osserva, senti di una forma diversa, e è questo che lascia questo nostro mondo esoterico aperto a tante persone. Come sempre dico, il sole nasce per tutti noi. Non avere fretta di imparare. Guarda, attraverso la mia spiegazione, tu vai a trovare nel tuo tarocchi, in ogni carta, la tua forma di guardare, il dettaglio diverso che non ho visto per tutte le carte, ok? Ogni carta è un mondo magico, ogni carta ti porta una risposta magica. 2 carte ti porta una storia diversa, un po' più complessa, però giusta. 3 carte ti porta una versione un po' più grande, un po' più lunga della storia. Vedi cos'è il tarocchi? Questa ferramenta, questo strumento è che ti porta la risposta. Tu vai a intuire con la tua energia e la persona dall'altra parte va a portarti questa energia. Hai capito? Questa è la carta del mago, una carta incredibile, una carta che mi parla di maestria, che mi parla di anima, di amore divino, di attività, di forza creativa, di iniziativa, di numero Yang, ok? Questa carta è una carta che mi parla di alto e basso, è una carta che mi parla che ho un legamento forte con il alto, con il divino, e che io riesco a operare la magia, che io riesco a operare l'amore in questa terra. Sì, allora guarda, scrivami quello che ti ho chiesto. Qualcuno hai fatto male per me? Hai fatto una fattura per me? Tu hai preso l'energia, è arrivata la carta del mago. Qual è la risposta? Dimmi, sì o no, e perché? Io sono Anna e sono qua per parlare d'amore, per parlare di tarocchi con tutti voi. Che Dio ti benedica, benedica anche a me, benedica la nostra giornata, la nostra vita. Che Dio ti benedica in nome di Gesù. Namaste, buona fortuna e andiamo avanti. Ciao.